Si chiamerà Azzurra e sarà ferma a Lampedusa, la nuova nave quarantena in sostituzione della Moby Zazà, che ha ospitato nei 2 mesi circa molti dei migranti positivi al Covid-19. La nave azzurra sarà questa volta ferma al largo dell'isola di Lampedusa e non più a Porto Empedocle, una richiesta accolta dal sindaco Ida Carmina e confermata dal viceministro dell'interno Vito Crimi durante la visita qualche giorno addietro nella città marinara. La nave azzurra potrà ospitare fino a 700 migranti e sarà sottoposta nelle prossime ore a Porto Empedocle, prima della partenza per Lampedusa, alle necessarie verifiche della commissione guidata dal comandante della Capitaneria di Porto Gennaro Fusco al fine di certificare la perfetta idoneità della nave e il sistema di isolamento protetto. Il governo centrale ha disposto quindi l'invio della nuova imbarcazione nell'isola di Lampedusa dopo le vibranti proteste di sindaci e presidente della regione siciliana, per una migliore organizzazione e gestione del fenomeno migratorio che continua a crescere giorno dopo giorno. Continua dunque a preoccupare la delicata questione dei migranti che, grazie soprattutto al mare calmo, arrivano nelle coste siciliane con notevole frequenza. Il tutto avviene naturalmente anche in presenza di persone e turisti e principalmente in un contesto di assoluta emergenza sanitaria, come ad esempio la fuga di questa notte a Porto Empedocle, dove intorno alle 3 del mattino un piccolo gruppo è riuscito a scappare dalla tensostruttura scavalcando la recinzione. Il fatto è stato anche ripreso da alcuni passanti che hanno postato le immagini sui social network. Ed il sindaco di Lampedusa, Toto Martello, parla dell'emergenza immigrazione elencando numeri e sbarchi. In poco meno di 2 settimane sono arrivati sull'isola di Lampedusa oltre 5.500 migranti in 250 sbarchi, molti dei quali di piccolissime entità. Ormai è una vera e propria emergenza. L'isola di Lampedusa, ha ribadito Martello, è stata facile meta di migliaia di migranti. Soltanto la notte scorsa ci sono stati 3 diversi sbarchi per un totale di una quarantina di arrivi, tutti tunisini, come avviene ormai da quasi un mese con la rotta tunisina. Una situazione davvero difficile da gestire e controllare, che speriamo questa volta di gestire meglio con l'arrivo della nave azzurra, evitando in questo modo il contatto con la terraferma e soprattutto coordinando la situazione dell'hotspot di Contrada Imbriacola.